Il sistema Prato in realtà fa vedere un modello che funziona molto bene a Prato, è un modello illegale, criminale ed è un modello di impresa che spero non si trasferisca in Veneto. Però abbiamo visto, perché sono i dati che lo dicono, che purtroppo in alcune zone del Veneto, tipo Rovigotto, il sistema, i cinesi stanno cominciando a trasferirsi. È un processo illegale e criminale, cioè il rischio è che questi creano una diga, no, che diventi permeabile ai controlli delle forze dell'ordine. E naturalmente un insieme di impresa che è permeabile ai controlli delle forze dell'ordine poi dopo può navigare nella legalità e questo significa che le imprese italiane gestite da italiani vanno immediatamente fuori mercato. A Prato parliamo di numeri giganteschi, ci sono circa 5.000 imprese cinesi, quasi tutte ditte individuali, di cui il 92% agiscono probabilmente al di fuori della legalità. Quando parliamo di grandi numeri, certamente quando parliamo di grandi cifre, i cinesi per far viaggiare parte dei loro soldi in nero hanno avuto bisogno della criminalità organizzata italiana che si è ben prestata a far transitare grandi cifre al nero. I segnali e diciamo anche le antenne che abbiamo sul territorio ci avevano fatto capire che qualcosa sta avvenendo a cavallo della bassa provincia di Venezia, della propaggine estrema della provincia di Padova e del Polesine tutto. C'è una concentrazione anomala di attività più o meno appunto particolari, però con numeri in crescita clamorosa negli ultimi anni. Quindi con la presentazione di questo libro noi abbiamo voluto accendere un campanello d'allarme, un warning, un segnale che faccia capire alle forze dell'ordine presenti che qualcosa lì bisogna probabilmente fare. Noi da legislatori regionali prenderemo e faremo anche tesoro delle notizie che oggi abbiamo potuto mettere assieme, di quanto è successo peraltro appunto a Prato, perché non vorremmo che diventasse, adesso che Prato è particolarmente sotto controllo, diventassimo noi terra di penetrazioni di attività che purtroppo creano un dumping sociale nei confronti dei nostri lavoratori, un dumping economico nei confronti delle nostre aziende e mettono fuori mercato le aziende buone, le aziende sane, perché appunto viene infiltrato un territorio con attività che di legale, di etico, di normale per noi non ha nulla. L'imprenditoria cinese è un'imprenditoria che si sta strutturando, soprattutto negli ultimi anni, è cresciuta più del 30% in Veneto, quando l'imprenditoria in generale invece ha conosciuto difficoltà e molte aziende sono chiuse. Forse anche per questo si sta strutturando. Sta interessando soprattutto 3 province, Padova, che è comunque già cosa nota, Venezia, ma soprattutto i dati ci hanno sorpreso perché abbiamo visto una fortissima concentrazione su Rovigo e non è una concentrazione recente, è una concentrazione di imprese che esiste già da alcuni anni, quindi un fenomeno già in qualche modo che ha attecchito sul territorio. I settori nei quali l'imprenditoria cinese si sta muovendo e si sta in qualche modo concentrando sono certamente quello della manifattura, in modo particolare pelli, pelletterie, il commercio che rimane quasi un core business di questo tipo di imprenditoria, soprattutto la distribuzione all'ingrosso e non tanto al dettaglio. E proprio la distribuzione all'ingrosso è il tipo di attività che si sta strutturando, che si sta presentando nell'area di Rovigo, che dal punto di vista dei dati sembra quasi diventata una sorta di piattaforma logistica, non solo per il passaggio di infrastrutture, ma proprio anche per lo smistamento di tutta una serie di manufatti prodotti nelle varie parti del Veneto. Un altro elemento molto importante è che si sta diffondendo in modo centrifugo, quindi da un territorio verso i territori confinanti. Proprio nel Veneto e nella provincia di Venezia abbiamo definito un contesto operativo, quindi con le forze dell'ordine, la Guardia di Finanza in particolare, ma anche con le polizie locali, finalizzato a prevenire proprio l'infiltrazione, io la chiamerei proprio così, l'infiltrazione nel tessuto sociale, soprattutto nel tessuto economico, di organizzazioni che puntano proprio all'affermazione di un modello del tipo di quello che ha descritto il professor Selvatici. Ma di più anche una azione preventiva che noi costantemente svolgiamo, ma che richiede, e qui è il punto fondamentale, che richiede anche
una compartecipazione dei cittadini e delle categorie economiche, perché noi abbiamo rilevato come spesso anche nella riviera del Brenta, con analisi condotte proprio sul territorio, ci siamo resi conto che alcune operazioni, alcune situazioni di cui soggetti di provenienza cinese sono protagonisti avvengono con l'avallo e con diciamo, la cointeressenza di produttori italiani che si avvalgono anche di questa attività. Quindi questo significa che noi dobbiamo insistere molto sulla collaborazione delle categorie economiche e su un'azione penetrante sul territorio,